Lui è illegale, lui te lo protesta subito Ti scarti per me, comincia a scartarti Sam, vai Adesso c'era anche l'anno scorso Ragiona Su, su, su La strana coppia Meglio, meglio La strana coppia La strana coppia La strana coppia Bravo il alfo Merce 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 Ros Merce , Real Sゴ Sì, sì, sì! Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. a tutti.